No. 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 No, non lo sapevo. Lo imparo adesso. Porca miseria, non sapevo mica Spagna. Oh. Beh, si sposa spagnola. Ma va, è una grande novità. Anche lui è una ruota che gira, Cazzi suoi. Ma allora te l'ha fatta alla fine. Grande Spagna! Ma si sposa veramente? Non è vero, no? Lo pensavo più furbo. No, no, una notizia falsa. Sì, lo sapevo. Me l'hanno detto, me l'hanno detto. Me l'ha comunicato il signor Paolino. Sì, me l'hanno detto. Che è stata una sorpresa per me, perché non credevo. Prima o poi saltano dentro tutti. Bene così, sto contento per lui. Non ho detto l'ultima parola, potrebbe anche essere un colpo di coda all'ultimo minuto. Lo conosco da bambinetto. Slippy little lips will split me where your eye won't hit me. Yes, I love you, I mean I'd love to get to know you. Sometimes. Una volta era più introverso, timido, cicciottino, poi la palestra, il basket, non l'ha allungato, però l'ha velocizzato. Ever wonder how the boy feels? Era un ragazzino alto così, com'è? Largo così. Quando l'ho conosciuto era inguardabile. Flick your eyes at mine so briefly. Your leather jacket lies. È sempre stato un ragazzo che mi è piaciuto. Crescendo sei diventato veramente un gran bel ragazzo. You glance a ricochet from every alpha male. Che non eri magari così quando avevi 18 anni. Sento che c'ha un buon anno. Bubbles on a washing machine. I wonder. How the boy feels. Oh, detta così è difficile. L'aggettivo. Non lo so, sono un po' in difficoltà, francamente. Succia, una domanda difficile. Vuoi inventare? Facilone. Non ci ho pensato tanto. Tappo. Affascinante. Spettacolare. Simpatico. Tenace. Balbuziente. Coerente. No, non ne ho neanche uno. Posso dire che è un bravo ragazzo. Caga sotto? Okay. Stronzo. Senza maroni? Mi hanno detto che è un rompicazzo. Fermi. Furbacchione ladro. E ladro sa perché. Inguardabile. Tutte cose belle. Non da matrimonio, ragazzi, non da matrimonio. Cioè. Ne ho uno bellissimo in un autogrill dove era là, mi sono girato, che era là, che mangiava un panino e cosa. Detto che avevi già fatto lo scontrino fa. E niente, qui è tutto grande. La riduzione popolare, lui si era autoridotto da solo. Davanti a Pineta, poi lui sa, e io so, eravamo solo io e lui. Si può dire un matrimonio? In condizioni pessime, lui. Lui molestissimo da un. Tirava il ghiaccio di tavola dentro di tavola. Ah, siete entrati alla fine a tirare il pinetto? Siamo entrati, usciti, lui si è messo a dormire davanti all'entrata del pinetto. Lo vedo in mutande dal balcone di casa mia, ma un po' che non lo vedo. Ho partecipato a un'orgia bisessuale, però non vorrei rovinare il matrimonio. Beh, mi ricordo che siamo andati in vacanza assieme. Diceva che gli era piaciuto il pesce e poi ha vomitato tutta la notte. Non vi dico dove.
No, in questo momento non mi viene in mente uno in particolare, a parte i cazzotti di schiaffi che ha preso da Gadolin tutto il tempo che ha giocato. Che prendeva del gran nome dall'allenatore. Al chapelle di Schiaffone ogni tanto. Un ex giocatore che si crede ancora giocatore. Giocare a basket non era il suo sport. Noi lo prendevamo, lo crescevamo come un nostro figlio, però... Era il mio play preferito. Un guerriero. Gran bussatore. Difficilissimo da spostare. Non gli portavi mai via la palla. La masturbava proprio bene bene bene. Che non gli passava mai la palla. Non passava mai la palla, però era forte. Innamorato della palla. È sempre meglio averlo in squadra che contro. Io spagnolo ho allenato a basket, abbiamo fatto il torneo di San Biagio, il secondo allenatore ero io, il primo era Stefano Presti, dietro Neva. Ho pignorato a caso per farvi giocare nel nostro torneo, ti ha sbicato e ti ha fatto anche cagare. Ha giocato bene. Ti ha fatto perdere una partita. Come giocatore di basket è un gran rompicoglioni, veramente. Gran cagacazzo. Che protesta sempre, però va bene, però è bravino, dai, è bravo. Ha preso la strada giusta. Non lo so. La voce è strana, adesso. Non so, prego. Ti voglio bene lo stesso, dai, tranquillo. Ma non sono offeso. Non lo so questo, infatti. Me lo sto chiedendo. A te t'ha chiamato? A me no, cazzo. Ho fatto bene, gli ho rotto troppo le scatole quando ero un ragazzo. Preferisco non rispondere. Che io sto sul cazzo. Perché non ho abbastanza soldi per fargli il regalo. O che teme che faccia delle figure di merda, o che teme che alla fine non si sposi. Ah, perché è simpatico. No, beh, forse siamo parenti alla lunga anche. Non so, sarà un tirchio infame. No? Forse deve risparmiare anche. Un augurio spagnolo. Che posso dirti? Ci devo pensare. Ti volevo salutare. Ti faccio grandissimi complimenti per il matrimonio. Ti volevo farti gli auguri, in bocca al lupo. A ricevere. Non saprei per un matrimonio che auguri si può fare. Tanti auguri e figli maschi. Augurio di tanta felicità, figli maschi. Poi non so. E gli auguro tanta felicità. Auguri al mio amico spagnolo e di un felice tutto, e in bocca al lupo e... Figli maschi. Oh, Spagna, in bocca al lupo, si dice auguri, figli maschi. Spagnolo, fermati che sei ancora in tempo, non sposarti. Comprati un cane, va là. Vi faccio un in bocca al lupo e... E speriamo anche due. Ciao spagnolo, in bocca al lupo di tutto. Tanti auguri Spagna, figli maschi e mi raccomando tieni botta. Tieni botta, tanti auguri a te. Spagna ti auguro più bene possibile, vai tranquillo, ti auguro una bella vita, sii felice, ti voglio bene. Goditi la vita. Attenzione però agli amici di Adu, eh. Attenzione però agli amici di Adu. Auguri anche all'anno, eh? Ciao! She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song the summer sings, maybe the chill the autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day heaven or hell. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She
she may not be what she may seem inside her shell.